Oggi è una giornata decisamente importante per i risultati, perché abbiamo parlato di welfare in tutto il Veneto, con tantissimi soggetti più diversi: pubblico, privato, sindacato, associazioni di categorie, fondi di previdenza importanti, perché la nostra attenzione è rivolta a che cosa accadrà dopo la vita attiva di lavoro. Ci dobbiamo pensare adesso, questa è la risposta. Ci dobbiamo pensare anche con una nuova finanza che è molto più etica, sostenibile, molto spesso è territoriale, come l'esperienza che abbiamo in Veneto di Solidarietà Veneto. L'altro aspetto che è emerso con forza è che serve una governance regionale, serve un governo della regione che ponga l'attenzione sul fatto che la previdenza complementare, il welfare aziendale, il welfare territoriale devono diventare qualcosa di scontato, di comune. In Veneto c'è già un buon ecosistema e il prossimo appuntamento sarà ad ottobre, quando durante la settimana dell'educazione finanziaria ne parleremo soprattutto con i giovani.